L'ultimo sfregio al decoro e al senso etico di Venezia. Una coppia di turisti si vede sdraiata in questi giorni di calda estate sopra una delle tombe del cimitero monumentale di San Michele in Isola a Venezia. La foto, portata sui social qualche giorno fa, è diventata virale in poche ore e ha sollevato indignazione e un grido d'allarme, l'ennesimo, rispetto a un turismo a volte sempre più fuori controllo in città. A riprendere l'attenzione su questo delicato tema è stata Petra Reschi, giornalista e scrittrice tedesca, ma veneziana d'adozione, candidata anche alle ultime elezioni amministrative per la lista civica Terra e Acqua di Marco Gasparinetti in consiglio comunale a Cafarsetti. Ero scioccata di vedere questa immagine di turisti sdraiati sulle tombe di San Michele, perché questo dimostra che non c'è più neanche un limite etico in questo turismo come viene praticato qui a Venezia. Non c'è più rispetto, non c'è più nessuna regola. Ovviamente non si può neanche criticare questi turisti. Per la scrittrice le responsabilità sono evidenti e a suo giudizio ricadono solo in minima parte sui turisti. Così sfoga la sua rabbia, ma l'intervento è soprattutto destinato a riaprire un urgente dibattito in città. L'immagine che viene dato da Venezia, da parte del comune, di tutti questi che hanno gestito Venezia e il turismo a Venezia, e quello di un parco gioco dove gli ultimi veneziani sono solo ostacoli da eliminare, e questo è ovviamente adesso l'effetto che un turista gli pare di trovarsi questo parco gioco e si sdraia anche sulle tombe. Mi sembra completamente normale. Dunque ringraziamo a tutti quanti che hanno gestito Venezia fino ad oggi. Una deriva che dunque probabilmente parte da molto lontano. Arriverà un segnale?